suoi discepoli, Cristo piange lacrime di sangue e al Padre suo chiede la liberazione da questo calice amaro, ma si abbandona totalmente alla volontà del Padre. Il tuo volere e non il mio s'adempie. Egli è pronto. Giunge allora Giuda, seguito da alcuni soldati, e con un simulato bacio sigilla il suo tradimento. Lo sapete, giusto? Gesù apre. Chiede Gianni pure. E poi Giacomo, giusto? Quando comparano non vedono proprio fesseria. Increato, Signore. Oggi dovrai far noto il nome mio. Il tuo figlio, Signore, figlio custode di quei che alla mia cura tu pietoso lasciasti. E noi, tutti le destri, al tuo gregge raccolti. Oh, Giuda solo, precipitoso, corre alla rovina. La tua bontà divina, Adi, impiega per lui, perdona i falli suoi. Ma sommersi nel sonno, i discepoli veggio. Amato Piero, Giacomo, mio Giovanni, voi dormite ancora. Ergetevi, ergetevi ed al Padre alzate i piedi. So che pronto è lo spirito e che inferma è la carne. Miei diletti, vegliate per non restare fra quelli inganni avvinti che il fiero tentatore d'intorno accinti. Sì, maestro. Oh, rossore, pronto io, ma le gravi mani. Sai in virtù, giunge il sonno ai miei luci. L'altre pure, il silenzio, un motorio degli indi dello cielo, dall'aureo intorno mosso, mi invitano a dormire, vegliare non posso. Giuda ci vedevamo su due insieme.
ma il soppone a tentare. I suoi magici calmi, le basse note e le bestemmie orrende, inutili saranno. Anzi, sopra di lui tutti cadranno. Ei sarà vostra preda. Io lo prometto, e tanto adempierò. Già lieto in volto, la vittoria vi ecco. Oggi il ribelle, se ci assiste la sorte, cinto al fin si vedrà, fra più ritorte. Ma fermate. Potrebbe in questa oscura notte deludervi e fuggire. Le sue sembianze porta nel viso ancora Giovanni suo cugino. A chi più m'avvicina e imprimerò di pace un vinto bacio, egli è Gesù. Questi legate voi, che forza più non hanno i detti suoi. Tanto adoprar vedrà. Seguitemi. Che fu? Giuda, dove vai? Oh, che uccelli d'orrore, il piede m'arresta. Oh, troppo la mia colpa conosco. Essere vicino, traditore il mio maestro, al vero Dio. Parli che già vacilli. Di che temi? Rispondi. In me timore. Siete, seguimi pure. Ma col rossore m'opprimi. Ah, ben comprendo al fine che lo torserò di mia ruina. E torna a dubitare. Anno giù, che più induci. Siamo in terra. Alle tue mogli questa squadra è soggetto. Non dubitare, al monte i passi a freddo. Sì, venite. Ma no, fermate amici. Un grave moto il cuore, io sento di pietà. Come potrei l'amicizia tradire? Che fanno il mio? Rendervi il mio signore, nolteggio, addio! Non fuggirai, malcauto. Pensa alla fe giurata. Le promesse rammenti. Al tuo dovere, rifletti. Contraddirti nei detti è troppa debolezza. Questa incostanza tua è colpa e non virtù. Penso, Giuda, che tutto per la patria oggi conviene. Non risolvi, che fai? O vieni al monte, o in vece sua cadrai. Sì, venite. Sono risoluto già. Seguiamo i passi suoi. È nostro il Nazareno. Felici noi. Ma no, sentite. Il mio peccato poi. Professe a sé. Che ne sento la pena ancora nel petto. Troppo stolto sarei se posso vendicarmi e la vendetta obliassi così. Mora il maestro, sconsigliato che fai. Giuda, ove corri, timbra lo stento. No, sdegnarmi deve. Moro, moro! Ma come? Ogni rimorso ad un offeso cor l'ira di lingua. Già tradirlo risolvo, ognuno mi segua. Seguiamo i passi suoi. È nostro il Nazareno, felici noi. Centurione, Giuda e Marco, restano Pietro, Giacomo, Giovanni e Cristo.
lascia vicino al figlio tuo. Costante oggi da te. Il sangue, tutto voglio versare, se tu lo vuoi. Ma i discepoli ancora stanno in preda del sonno. Amici, ora non potete vegliare. E ci avvicina l'ingrato traditore. A te vegliare, ne coi prieghi al genitore utilizzato. Questa è solo un assaggio. Maestro, alla tua voce vorrei destarmelo, ma, oddio, non posso ancora. I dolci genni tuoi, Signore, eccomi dentro, ma che soppirmi sensi, orror mi sento. Padre, la certa morte, fa che inutile non sia. Ma il sangue mio rechi vita al mortale. Ma troppo veggio che il morir del tuo figlio a molti ancora di maggior pericolo. Si fiero dolore, io resistere non posso. Eterno Iddio, ristoro ai miei martiri. Tu che il mio affanno mio, pensa quanto è crudele questa agonia. Padre, pietà, sto tanta angoscia. Io vengo me e morto. Umanato, Signore, perché sei mesto? Non affliggerti tanto, frena dagli occhi il pianto. Il Padre vuole che facendo beva questo calice amaro. Tu sostegni e riparo dell'uomo esser volesti, ed uomo anche di festi. Or tu costante soffri la pena atroce che ti scegliesti della cerva croce. Al riscatto d'Adamo altro sangue non giova, è solo il tuo. Corri, che temi ormai, vittima e sacerdote esser dovrai. Come possibile, figlio? Questa morte soffrire, crudele ed impia. Ma il tuo volere, non il mio s'adempie.
All'incontro, fratelli. Oggi vedrò se in voi regna zelo ed amore. Fidi siete, scandalo non vi dia quanto vedrete. Al mio fianco tu è pronto il ferro, il braccio e il cuore, ed io sono qual sempre qui. Le mie prove farò sugli occhi tuoi. Ma su, qual rumore sono intorno? Che avvenne mai? Che fiero Giacomo c'era sempre, le mani, il manager, un po' la scatola, un po' Noi ci siamo, E io ho preso cinturone tutti meno Milse che Angelo Bonte. Non c'è che nemmeno. Tutto aperto, Maestro, in cielo ci sono. A che veniste, amico? Il tuo stupore, io con tanto signore, indusse amore. Simulato bacio. Oggi il figlio dell'uomo è più giù tradisce. E dal tuo corpo l'atto indegno non porta alto spavento. Falso amico. Oh bacio. Oh tradimento. Ma voi, dite, chi mai con tant'anni cercate? Il Nazareno. Il Nazareno sono io. Alzatevi dal suolo. Chi voi cercate? Il Nazareno Gesù. Quello sono io. Fate di me quanto il furor vi dette, ma i discepoli miei voi che in pace lasciate. Alla vendetta, su Correto compagno, il mago indegno, provi tutto il potere del nostro sdegno. Che saranno dolenti? Lasciatemi partire, spietata gente. Indietro vieni, e più il lago, perché tu vorrai, resisti in mano! Piero, che fai? Trattieni il ferro! Ma Sreggio, mi colpire l'orecchio! Non impedir l'alto voler del padre. Partire a questo squadro, da me, da quello ancora non ci è concesso. Avrei pronte da ricel tutte le schiene, ma queste non cerchino. Morir io voglio. E vuole il padre mio. Maestro, hai troppo bello il cuore. Se così vuoi, ci lascio il ferro e seguo i cenni tuoi. Quel soldato a me venga. Quanto il suo dolore m'affligge e spiace. Ecco, sano l'orecchio, or vanno in pace. Strana magia! Pannaggio incantatore! Succide il seduttore!
per la telecamera.